de todos, mas de qualquer forma, se tiver, boa tarde para o Brasil, que ali são 15h30, não? 15h40 no Brasil. Meu amigo, bem-vindo. O que eu queria ver com você, um abraço a Viviane, um abraço aos filhos todos. E o que eu queria ver com você é se você prefere que seja feita em forma de perguntas a conferência, como entrevista, ou se você prefere você discorrer o assunto. Buonasera a tutti. Muito obrigado pelo convite, pela oportunidade. Catarina, Mário, amigos da Itália, é um prazer muito grande podermos compartilhar algumas questões relacionadas a esta fronteira entre ciência, medicina e espiritualidade. Mário? Buonasera a tutti, amici. Okay. Buonasera a tutti, cari amici italiani. È un piacere essere qui con voi. Vi saluto tutti con molto piacere. Questa sera vorrei condividere con voi alcune riflessioni riguardo la scienza, la medicina e la spiritualità. Le connessioni tra scienza, medicina e la spiritualità. Eu penso, Catarina, que eu poderia dizer algumas coisas neste início e depois eu me colocaria à disposição para as perguntas dos amigos sobre aquilo que cada um desejar trazer. Okay. Allora, penso che la forma adeguata per questo... Ok, esse era para mim, Mário. Esse falava comigo, obrigada. Ok, então vamos fazer assim e vamos fazer a oração inicial, ok? Senhor Jesus, Padre amado, ringraziamo questa opportunità di studio, ringraziamo, Senhor, tutte le benedizioni che noi abbiamo nella nostra vita a ogni momento. Ringraziamo tutte queste informazioni che arrivano a noi. Ringraziamo, Padre, per questa casa, per la presenza di Dottor Sérgio con noi oggi. Che possa, Senhor Jesus, la spiritualità amica intuire, come sempre, il nostro caro amico, intuire a ognuno di noi che possiamo aprire il nostro cuore e la nostra mente per riuscire a assolvere, a assaggiare questo immenso mondo spirituale con tanta fiducia, con tanto amore e con tanta speranza. Ringraziamo a ognuno di voi che siete qui presenti, na companhia dei vostri angeli guardiani, spiriti protettori. Grazie, Signor Jesus. Una buona serata a tutti. Così sia. Benissimo. A parola, Sérgio, é toda sua. Com muito prazer. Relaxe. Sergio, tentamos de fazer uma frase muito pequena e io intervengo immediatamente de maneira che la intervenzione sia molto pequena, você não perde il filo. Tá bom? Molto bene. Molto bene. Nós devemos iniciar lembrando sobre o planeta Terra e que tipo de mundo é este. Iniziamo ricordando che noi siamo sul pianeta Terra e dobbiamo esaminare che tipo di mondo è il pianeta Terra. Nós aprendemos no Espiritismo que a Terra é um mundo de expiações e provas. Sappiamo dalla dottrina spiritista che la Terra fino ad oggi è un mondo di prova ed espiazione. A Terra não é um mundo comum. La Terra non è un mondo comune. É o nosso mundo, mas este nosso mundo è il nostro mondo, e questo nostro mondo é um grande hospital. È un grande ospedale. De tal maneira que a imensa maioria dos que Di modo che vivem l'immensa maggioranza
dos que vivem na Terra há milhares de anos, di quelli che vivono nella terra da migliaia di anni, somos almas ou espíritos enfermos. siamo anime o spiriti ammalati. Por isto que pela ciência médica È per questo che per la scienza medica nós temos milhares de doenças diferentes. noi conosciamo migliaia di malattie diverse, Doenças clínicas e doenças mentais. malattie cliniche del corpo e malattie mentali. E mesmo com o avanço da medicina, E anche con il progresso della medicina, os doentes e as doenças só aumentam no mundo. gli ammalati e le malattie stanno costantemente aumentando nel mondo. Curiosamente, durante os 2 anos de pandemia, Curiosamente, durante questi 2 anni di pandemia, os maiores problemas médicos i più grandi problemi medici só aumentaram no mundo inteiro. sono stati registrati in aumento in tutto il mondo. Por exemplo, o câncer e as doenças cardiovasculares. Ad esempio, il cancro e le malattie cardiovascolari. Inúmeras doenças infecciosas. Tantissime malattie infettive. Mas a ansiedade, a depressão e a esquizofrenia. Ma la ansietà, la depressione e la schizofrenia, O autismo e a dependência química. l'autismo e la dipendenza chimica, O suicídio. il suicidio, Tudo isto teve grande aumento em quase todos os países. tutti questi fenomeni hanno avuto un grande aumento in tutti i paesi della Terra. Então, nós temos 5.000 anos de história escrita da humanidade. Quindi noi abbiamo per 5.000 anni di storia scritta dell'umanità. E também temos 5.000 anos de história da medicina. E quindi, in pari modo, abbiamo ben 5.000 anni di storia di medicina. Na verdade, quando falamos medicina, pensamos na medicina ocidental. In verità, quando parliamo di medicina, noi pensiamo alla medicina occidentale, chamada medicina alopática. che chiamiamo medicina allopatica. Mas existe a homeopatia, a acupuntura. Ma esistono anche la omeopatia, la agopuntura, a medicina tradicional chinesa, la medicina tradizionale cinese, a medicina ayurvédica e muitas outras. La medicina ayurvedica e molte altre. Todas elas são esforços das pessoas. Tutte queste medicine, tutte queste scienze sono degli sforzi delle persone para podermos ajudar as pessoas doentes em diversas partes do mundo. Per poter aiutare le persone ammalate nelle diverse parti del mondo. Mas a essência do problema não é a doença no corpo, é a doença que vem da alma. Ma l'essenza del problema non è la malattia che viene dal corpo, ma è la malattia dell'anima. As doenças se apresentam no corpo e na mente. Le malattie si manifestano nel corpo e nella mente. Mas a sua origem é origem espiritual. Ma la sua origine è un'origine spirituale. E nós estamos no planeta Terra. E noi siamo qui nel pianeta Terra. Para cada de nós vivermos longo processo.
affinché ognuno di noi possa vivere un lungo processo de recuperação espiritual. di recupero spirituale. Uma vez recuperados espiritualmente, as doenças acabam. Una volta recuperati spiritualmente, le malattie finiscono. Por isso que é muito difícil alguém viver uma reencarnação È per questo che è molto difficile per ciascuno di noi di poter vivere una reincarnazione sem apresentar problemas médicos numa altura qualquer da sua vida. senza poter affrontare dei problemi medici in una qualsiasi posizione della propria vita, periodo della propria vita. E mesmo aqueles que, porventura, tenham uma vida mais sadia agora, E anche quelli che per fortuna hanno una vita molto sana oggi, as dificuldades da alma são tais que na vida futura elas podem se apresentar como doenças. le difficoltà dell'anima sono talmente alte che in una prossima reincarnazione queste si potranno rappresentare come malattia. Agora, para que vocês tenham uma ideia, Adesso, perché voi vi facciate un'idea, se eu, como médico, entro num site mundial, se io come dottore entro in un sito mondiale que reúne todas as pesquisas de medicina do planeta Terra desde sempre, che raggruppa e che descrive tutte le ricerche nell'ambito della medicina fatte dall'inizio dei tempi ad oggi, é o site mais importante de medicina da humanidade até hoje. ovvero il sito più importante riguardante la medicina esistente fino ad oggi. E aí eu coloco, o nome do site é Il nome del sito è National Institute of Health, Instituto Nacional de Saúde nos Estados National Unidos. Institute of Health, Istituto Nazionale di Salute Pubblica, E é só sobre pesquisas. che è concentrato soltanto sulla ricerca. Se eu digito a palavra-chave spirituality, Io scrivo su questo motore di ricerca di questo sito, io scrivo la parola spiritualità, eu tenho 24.000 artigos para estudar. io trovo 24.000 articoli disponibili per studiare, De médicos que não são religiosos, di medici, di dottori che non sono religiosi, da Índia, da Coreia, do Canadá ou do Brasil. dall'India, dalla Corea, dal Canada o dal Brasile, De origem judaica ou muçulmana, di origine ebraica o musulmana, católica ou espírita. cattolica o spiritista, Todos cientistas. tutti scienziati, De tal maneira que espiritualidade, religiosidade hoje in questa maniera le parole spiritualità e religiosità oggi é uma realidade na ciência médica. sono diventate una realtà nell'ambito della scienza medica. Então, os médicos que não abordam espiritualidade e religiosidade com seus pacientes, Quindi i medici che non tengono in conto la spiritualità e la religiosità verso i loro pazienti, tendo oportunidade de fazê-lo, estão defasados da ciência. avendo l'opportunità di poterlo fare, sono
Defasado? Non so come tradurlo, defasado. Sono fuori da... Desatualizzato. Non è attualizzato. Sono fuori dal contesto attuale. Grazie. Se eu ponho a palavra prayer, preghiera, no mesmo site... Se io in questo stesso sito di cui parlavo prima, al posto di spiritualità, metto la parola preghiera, eu tenho 75.000 artigos para ler. Io trovo 75.000 articoli in risposta. Se eu coloco a palavra meditação, eu tenho 10.000 artigos. Se scrivo la parola meditazione, ottengo 10.000 risposte. Independente do número de cada palavra e seus artigos, indipendentemente da quanti numeri di frasi vengano proposte a ciascuna delle parole che abbiamo detto, gratidão, compaixão, empatia, gratitudine, compassione ed empatia, caridade, perdão, religião, carità, perdono, religione. Para cada uma delas, eu tenho milhares de artigos científicos para os médicos da Terra studiarem. Per ciascuna di queste parole io incontrerò sempre migliaia di articoli da leggere che riguardano queste singole parole. Se eu ponho a palavra espiritismo, se io metto la parola spiritismo, vejam che è un site di ciência médica. Fate attenzione, stiamo parlando di un sito di raccolta di ricercatori di medicina. Eu tenho 12.000 artigos para ler. Io ottengo 12.000 articoli da leggere. Ou seja, nós estamos vivendo um paradigma novo. Ovvero, abbiamo raggiunto finalmente un nuovo paradigma. Un nuovo modello. Un nuovo modello in ambito della medicina. Este novo modelo trabalha espiritualidade, religiosidade. E in questo nuovo modello vengono prese in considerazione la spiritualità e la religiosità. Então, vejam, nós estamos participando. E quindi vedete che stiamo partecipando de congressos mundiais na área médica, a congressi mondiali in ambito medico, os mais importantes da ciência médica. Tra i più importanti della cosa medica, della medicina. Especialmente na psiquiatria. Soprattutto nell'ambito della psichiatria. E levando uma experiência que não é só de espiritualidade. Portando un'esperienza che non è soltanto di spiritualità. È uma experiência espírita, mediúnica. Ma è un'esperienza spiritista, un'esperienza mediunica. Em que nós comparamos como era o paciente antes e come ele dove fica. Noi andiamo a fare la differenza tra come era prima il paziente e como o paciente fica depois do tratamento espírita. E come il paziente invece si viene a trovare dopo aver ricevuto il trattamento spiritista. De tal maneira que os congressos mundiais, in tal modo che i congressi mondiali, os comitês científicos abrem espaço para nós. I comitati scientifici aprono le porte e dedicano degli spazi a noi spiritisti.
colegas médicos apresentando resultados extraordinários. Con colleghi medici, con i miei colleghi medici che presentano risultati ottenuti straordinari. Devemos isto a Allan Kardec, E tutto questo lo dobbiamo ad Allan Kardec principalmente. devemos aos ensinamentos de Jesus Lo dobbiamo agli insegnamenti di Gesù Cristo e à tarefa mediúnica espírita para organizar esse tratamento. e al lavoro mediunico e spiritista che abbiamo fatto per organizzare questi trattamenti. Antes de abrir para as perguntas dos amigos, Prima di aprire la mia disponibilità a rispondere a vostre domande, eu gostaria de lembrar que cada vez mais a medicina io vorrei ricordarvi che sempre di più la medicina trabalha a ideia de saúde não apenas affronta l'idea di una salute non soltanto física, biológica do corpo, fisica e biologica del corpo, mas saúde emocional, social e espiritual. ma si è alla ricerca di una salute sociale, emozionale e spirituale. Ou seja, a medicina está se espiritualizando no paradigma novo. Ossia, possiamo dire che la medicina si sta spiritualizzando in questo nuovo paradigma. Toda a evolução da medicina ao longo de 5.000 anos Tutta l'evoluzione che abbiamo visto nella medicina tutta l'umanità di 5.000 anni nos trouxeram conquistas maravilhosas ci hanno portato delle conquiste meravigliose que nós colocamos à disposição dos nossos pacientes sempre. e noi mettiamo a disposizione dei nostri pazienti sempre tutti questi traguardi raggiunti dalla medicina. É paradigma materialista, mecanicista, cartesiano. È un paradigma meccanicista, materialista, cartesiano. Perfeito, Mário. E nós utilizamos algo além disso. E noi andiamo a utilizzare anche qualcosa in più oltre a questo. Porque nós aprendemos que as doenças são efeitos. Perché noi abbiamo capito che le malattie sono degli effetti E sempre as causas são espirituais. e sempre le cause sono spirituali. Se nós não encontramos as causas na encarnação atual, Se noi non riusciamo a incontrare, a trovare quale sia la causa nell'attuale incarnazione, trabalhando mediunicamente, nós encontramos as causas nas vidas passadas. noi possiamo fare un lavoro medianico per riuscire ad andare a ricercare le cause nelle esistenze precedenti. E cuidando do que houve no passado, o doente melhora no presente. E andando ad intervenire, andando a prendersi cura di quello che è successo nel passato, il paziente oggi ne ottiene dei vantaggi, dei benefici. Nós todos já erramos muito no nosso longo passado. Noi tutti già abbiamo fatto molti errori durante il nostro passato. Estas são as causas das enfermidades. E da questo ne derivano le cause delle nostre malattie.
Então, nós temos na medicina atual um duplo desafio. E quindi abbiamo nella medicina attuale un doppio desafio, un doppio challenge, una doppia prova, sfida. Perfeito, Mário. De tal maneira que nós temos hoje que cuidarmos do que já existe. In tal modo che noi dobbiamo quest'oggi dedicarci e fare attenzione a tutto quello che già esiste. Mas nós temos que entender os mecanismos da vida. Ma noi dobbiamo capire i meccanismi della vita para não errarmos mais, al fine di riuscire a non commettere più grossi errori, para que não criemos de novo condições para doenças no futuro. onde evitare di ricreare nuove condizioni per delle malattie nel futuro. E uma outra lembrança, E un'altra cosa che vorrei ricordare é que no mundo espiritual da Terra hoje, è che nel mondo spirituale oggi, attualmente sulla Terra, nós temos bilhões de espíritos doentes. Noi ci ritroviamo con miliardi di spiriti malati. Quando nós cuidamos do doente atual, quindi quando noi ci prendiamo cura degli ammalati attuali, nós encontramos os doentes do outro lado e cuidamos deles também. Noi incontriamo anche gli ammalati nell'altro lato, nel lato del spirituale, e anche di loro noi ci prendiamo cura e cerchiamo di guarirli. Estendendo a ação da medicina do amor para o mundo espiritual também. Quindi in questo modo noi estendiamo l'efficacia della medicina dell'amore anche per il mondo dei disincarnati. Muito bem. Então, depois destas palavras introdutórias, molto bene, quindi adesso in seguito a queste parole di introduzione, eu gostaria de me colocar à disposição dos amigos. Io avrei il piacere di potermi mettere a disposizione di voi, amici, para as suas questões, perguntas, dúvidas. Per rispondere a vostre domande, eventuali dubbi o cose che vi interessa conoscere. Estou à disposição, meus amigos. Tengo una pergunta scritta qui agora. Grazie Sérgio, grazie infinita per questa introduzione, per questo tuo bellissimo discorso. Veramente la medicina dobbiamo capire che manca tanto per arrivare a questo traguardo di riuscire a capire che il malato non è solo del corpo, ma è malato principalmente dell'anima. E questo è bellissimo. Le domande, se avete delle domande. Ce n'è una nella chat. Dove inizia? Qua. Eli. Buonasera a tutti, buonasera dottor Sérgio. Volevo fare uma domanda. É possível entender que tipo de problema espiritual nós temos em base às doenças crônicas que o nosso corpo é esvilupado durante a nossa existência? Por exemplo, artrite. A artrite esporádica. Você conseguiu entender, Sérgio? Perfeitamente. Ok. Todas as doenças têm uma causa espiritual. Come già abbiamo detto, tutte le malattie hanno una causa spirituale.
Artrite é um diagnóstico comum em medicina e são várias doenças que se apresentam com artrite. Allora, l'artrite è una diagnosi molto comune in medicina e si presenta in svariate, diverse possibili opzioni, tipologie. Existem artrites agudas e crônicas. Esistono artriti acute e croniche. Em crianças, jovens, adultos e idosos. In bambini, in giovani, in adulti e anziani. Com graus de severidade diferentes. Con livello di severità diversi. Então, a primeira coisa é o diagnóstico médico correto. E quindi la prima cosa da fare è di avere una diagnosi medica corretta. Agora, se há sofrimento, e geralmente há. Allora, se c'è sofferenza, sì, generalmente c'è dolore. Se eu tenho nome completo, idade, endereço e abro o atendimento para esse paciente, se io ho nome, cognome, indirizzo di questo paziente e apro una ricerca, una pesquisa, una ricerca spiritista riguardo a questa situazione. Um aspetto importante, mas que não é o único. Un aspetto molto importante, ma che non è il solo. Eu vou encontrar o que houve nas vidas passadas. Io vado ad incontrare che cosa ho oggi o nella vita passata. E vou cuidar do que ficou pendente das vidas anteriores. E vado a occuparmi di quello che è rimasto in sospeso nelle vite anteriori. Não sou eu, é toda uma equipe que inclui benfeitores espirituais. Non sono soltanto io, ma è tutto un team, un'equipe di medium e che includono anche degli spiriti amici di luce. Eles nos mostram o que aconteceu. Loro ci fanno vedere quello che è successo. Eles nos mostram as vítimas que sofrem até hoje. Loro ci fanno vedere quali sono le vittime, cioè le altre anime, gli altri spiriti che stanno ancora oggi soffrendo per causa di queste condizioni, di queste situazioni. E quando nós cuidamos deles e os encaminhamos para uma espécie de céu, e quando noi ci prendiamo cura di loro e gli diamo le istruzioni e le indicazioni perché si possono incamminare verso dei punti di cura nel cielo, eles ficam muito bem, são desligados do paciente encarnado. Loro si incontrano a stare molto meglio, si staccano, si slegano dal loro spirito incarnato. E o paciente melhora sempre, uns mais, outros menos. E quindi il paziente ne ottiene subito dei miglioramenti importanti. Mas todo caso em medicina, ma tutti i casi in medicina, ele precisa ser cuidado de forma personalizada. Necessitano di una presa in considerazione in forma personalizzata. Cada paciente é uma alma, um ser humano, é uma pessoa. Ogni paziente è un'anima, è un essere umano, è una persona. Tem a sua história. Ha la propria storia. E nós precisamos tratá-lo da maneira mais completa possível. E noi abbiamo bisogno di poterlo trattare nella maniera più adatta possibile, adatta alla sua individualità. Não há milagres. Non esistono miracoli. Na verdade, é todo um conjunto
colocado em trabalho a favor de cada paciente. La verità è tutto un insieme di situazioni che si vengono a mettere in atto a riguardo del paziente. O próprio paciente precisa entender a sua realidade. Il paziente stesso deve riuscire a capire la sua realtà. E também compreender o vínculo que existe da doença de hoje com o seu próprio passado. E anche deve essere messo in grado di capire e di rendersi conto di quali sono le cause, quali sono i motivi per i quali lui si incontra oggi con queste tipo di doença, di malattia. E de um modo geral, minha irmã, ele, paciente de hoje, precisa tornar-se uma pessoa melhor nesta vida. E in modo generale, quello che succede è che il paziente di oggi, nella sua guarigione, ha bisogno di trasformarsi, di diventare una persona migliore da un punto di vista morale. E é dessa forma que ele poderá evitar doenças ainda nesta vida ou na vida futura. Ed è in questo modo, con questa soluzione, che lui riuscirà a avere una guarigione sia per questa attuale vita che poter addirittura evitare malattie nella sua esistenza successiva. Mas nós não temos que nos transformar para o bem. Ma noi non dobbiamo trasformarci per il bene apenas para não adoecermos. Soltanto per non ammalarci. A educação moral e a aquisição das virtudes, l'educazione morale e l'acquisizione delle virtù é o próprio alcançar da felicidade. È il vero e proprio avanzamento verso una vita di felicità. E a felicidade, do ponto de vista espiritual, é chegarmos ao reino de Deus. Dal punto di vista spirituale, la felicità é chegarmos ao reino de Deus de que nos falava Jesus há 2000 anos. È il raggiungimento di quel regno di Dio che ci ha promesso Gesù durante la sua esistenza sulla terra. Por isso que as enfermidades, Mário, são como que um caminho para conquistas definitivas do espírito imortal. Ed è per questo che le nostre malattie le dobbiamo vedere, le dobbiamo vivere, le dobbiamo affrontare come un transito, un cammino che ci deve portare verso la nostra conquista finale della vita felice. Molto bene. Muito interessante, muito bem. Grazie Sergio. Obrigado, Sergio. C'è una domanda qui di un nostro amico. Dai miei studi in archeologia, paradossalmente, ho l'impressione che le prime società umane fossero più consapevoli dell'invisibile rispetto a oggi. Esempio, utilizzo della natura per guarire, per curare. Cosa ne pensa, dottore? Grazie. Nessa pergunta, o Alessandro chiede, nos estudos dele de arqueologia, paradoxalmente, ele há a impressão de que as primeiras sociedades humanas fossem mais consapevole, tinha mais conhecimento do invisível respeito a hoje. Exemplo, o utilizo da natureza para guarire, per curar, não? Cosa pensa o doutor? Muito bem. A natureza é mãe da humanidade. Allora, la natura è madre dell'umanità.
de tal maneira que os recursos da natureza foram criados al punto tale che le risorse della natura sono state create. A origem da natureza è Jesus de Nazaré. La origine della natura è data da Gesù di Nazaré. De tal maneira que tudo é vida, tudo é maravilhoso. In questo modo possiamo capire che tutto è vita, tutto è meraviglioso. Então, era natural que os povos primitivos e ancestrais E quindi è naturale pensare che i popoli primitivi ancestrali buscassem os recursos extraordinários da natureza para a cura. cercassero nelle possibilità straordinarie della natura le loro medicine, i loro mezzi per curare le malattie. Eles possuíam essa ciência muito por intuição. Loro perseguivano questa scienza molto con l'intuizione. Faziam as pesquisas e os testes que eles eram capazes de fazer. Facevano le ricerche e le prove che loro erano capaci di fare. Era uma ciência de observação. Si trattava di una scienza di osservazione. E eles foram criando uma cultura própria para fazerem frente ao sofrimento das doenças. E loro si sono creati una loro cultura di conoscenza di quello che occorreva per far fronte alle malattie, alle necessità del loro. Muitas culturas antigas reverenciavam os espíritos. Molte culture antiche avevano il culto degli spiriti. De tal maneira que os espíritos eram presentes em cerimônias e em contextos da vida daquelas sociedades. In modo tale che gli spiriti erano presenti nelle loro società, nei loro eventi, nei loro eventi di aggregamento, di aggregazione. nel loro culto. Assim como a medicina, de um modo ou de outro, existe desde sempre, Così come la medicina in un modo o in un altro esiste da sempre, a sensibilidade, a mediunidade, o mundo espiritual também. la sensibilità, la mediunità e la percezione del mondo spirituale esistono da sempre altrettanto. Lamentavelmente, o materialismo deixou uma parte disso de lado. Purtroppo, sfortunatamente, il materialismo ha messo da parte tutte queste conoscenze per un tempo molto lungo. E os espíritos superiores foram enviando ao mundo Gli spiriti superiori continuarono a restare vicini nel mondo al nostro para mondo, nos ajudar a que nós espiritualizássemos a per vida cercare de di fare in modo, per todos. aiutarci e fare in modo che noi potessimo spiritualizzare molto di più la nostra esistenza. De uma vez por todas, definitivamente. Una volta per tutte in modo definitivo. Grazie mille. Grazie. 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 Conte? Già ha detto che già ha risposto. Grazie. C'è una domanda di Guido, un'osservazione di Guido qua. Appresso l'ottimismo del dottor Sérgio, ma mi tocca rilevare che, almeno in Italia, a medicina oficial transcura completamente o mundo espiritual.
em nenhum manual de medicina estudado ou usado nesse momento se toca ou fala minimamente sobre riguardo à reencarnação, ou níveis de consciência superior, a iluminação, ao êxtase e a outros conceitos fundamentais do Espiritismo. As doenças mentais e também outras em geral são vistas como carências psíquicas ou mentais, mas de qualquer modo, física e somática, e em nenhum caso metafísico. E nenhum caso metafísico ou transcendente, dimensão e potencialidade que a medicina são ignorantes, se não esnobada de todos e tanto. Catarina, eu compreendo o texto, a pergunta che essa pessoa fez. Io capisco il testo e la domanda che questa persona ha fatto, che Guido, foi Guido fazer a pergunta. Mas ela tem a sua razão, mas ela está equivocada. Allora, questa domanda ha una sua ragione di essere, di esistere, ma a oggi è sbagliata. Ha un equivoco. Livros de medicina atuais. Esistono oggi libri di medicina pubblicati que, em certos capítulos, tratam da espiritualidade. Che in alcuni capitoli trattano della spiritualità. De 10 anos atrás, não. Mas os de hoje, sim. Quelli di 10 anni fa, no, non li trattavano ancora, ma quelli di oggi sì. Nós estamos vivendo uma mudança, uma transformação. Noi stiamo vivendo oggi una trasformazione, un cambio. Un cambiamento. Una trasformazione. Aquilo que você disse na pergunta é interessante, mas há uma mudança. Quello che tu hai detto nella domanda è interessante, ma bisogna prendere atto che è in corso una trasformazione. Quer ver uma coisa interessante? Nos últimos 4 anos. Vuoi vedere una cosa interessante? Negli ultimi 4 anni. Eu estive nos congressos mundiais de psiquiatria. Io sono stato invitato nei congressi mondiali di psichiatria. Em todos eles eu fui levando a experiência espírita de tratamento das doenças mentais. E in tutti questi congressi io sono andato a portare la mia esperienza di mediunità e di intervento medianico per il trattamento delle malattie psichiche. Das doenças mentais em geral e do autismo em particular. Delle malattie mentali in generale e dell'autismo in particolare. Fui apresentar isto com milhares de colegas da psiquiatria de todos os países do mundo. Io sono andato a presentare queste mie prove, queste mie ricerche di fronte a migliaia di colleghi in tutto il mondo. A grande maioria, é verdade, ainda não incorporou esse conhecimento, essa fronteira nova. E devo ammettere che la grande maggioranza di questi miei colleghi non hanno ancora recepito questo mutamento, questa novità. Porque é um processo, isso requer tempo.
Perché si tratta di un processo di cambiamento che richiede tempo, richiede generazioni, secondo me. Almeno Sim, una generazione. Sim. Então, é questão de estarmos investindo nesse conhecimento novo. E quindi è questione che quello che stiamo facendo oggi noi è di fare un investimento verso queste nuove conoscenze. Este ano, talvez eu vá a Bangkok, na Tailândia, para apresentar no Mundial de 2022. Quest'anno è probabile che io riesca a partecipare a Bangkok, in Thailandia, a questo congresso, a presentare queste mie tesi anche nel congresso mondiale di Bangkok. Ainda são sementes, mas são sementes de luz. Sono ancora soltanto dei semi, ma sono dei semi di luce. Non c'è un posto migliore per venire a presentare questo semi di luce. Grazie Sergio, grazie mille. C'è ancora delle domande? Ci sono ancora delle domande? Io. Ci sono 2 domande nella chat. Anche la mia più indietro, Kate. Ok, un attimino Mario, ci sono ancora dietro. Paola, buonasera caro dottor. Obrigada. Segundo ao senhor, qual a sua opinião, não? O que podemos fazer para sensibilizar os nossos médicos e enfermeiros italianos que não levam em consideração o espírito nem a fé, sensibilizar os nossos médicos e enfermeiros italianos que não prendam em consideração o espírito nem a fé do paciente. Obrigada. Molto bene. Tenhamos paciência. Allora, Teniamo pazienza. La prima proposta è essere pazienti. Mas fica a ideia de que seja na Itália, no Reino Unido ou na Argentina. Ma comunque, al di là dell'avere pazienza, tenete presente che sia in Italia, nel Regno Unito o in Argentina, os médicos que não conhecem a relação espiritualidade-medicina estão atrasados na ciência médica. I medici che non conoscono la connessione tra medicina e spiritualità sono indietro nella scienza medica, nella conoscenza medica. Eu também acredito que há, da parte de muitos colegas, um preconceito. Anch'io sono convinto, persuaso che da parte di diversi colleghi esista un vero e proprio preconcetto verso la spiritualità nella medicina. Mas espiritualidade, religiosidade é algo que já está incluído na ciência médica. Ma è un dato di fatto che spiritualità e religiosità siano condizioni che già stanno incluse nell'ambito della scienza medica. E nos últimos 20 anos tem havido, como eu comentei no início, um progresso straordinario. E negli ultimi 20 anni io posso essere testimone di aver visto progressi molto importanti. Por isso que eu digo, nós temos que vencer o preconceito. È per questo che io dico, dobbiamo vincere i preconcetti. Mostrando de maneira muito clara que nós não somos apenas um corpo físico.
dimostrando in maniera molto chiara che noi non siamo soltanto un corpo fisico. Como dizia Kardec, nós somos almas, Come ci diceva Kardec, noi siamo anima, temos o perispírito, que é importantíssimo, abbiamo un perispirito che è importantissimo, e tudo isto se relaciona com o corpo, que é quem adoece. e tutto questo insieme è relazionato al nostro corpo, che è quello che si ammala. O che Querem ver sente um le cause della exemplo? malattia. Querem ver um exemplo? Volete vedere un esempio? Vi spiego un esempio. Que nada tem a ver com a doutrina espírita. Che non ha nulla a che vedere con la dottrina spiritista. Há um trabalho que foi feito nos Estados Unidos C'è un lavoro che è stato fatto negli Stati Uniti com 40.000 mulheres enfermeiras com câncer. prendendo in considerazione 40.000 donne infermiere con il cancro. Quando essas pacientes frequentavam os templos religiosos das suas crenças, Quando queste pazienti potevano frequentare i templi religiosi relativi alle loro credenze, al loro credo, participando dos cultos religiosos que elas tinham afinidade, che avevano la possibilità di partecipare ai culti religiosi relativi alle loro rispettive religioni, credenze, quanto mais vezes na semana elas iam aos templos, quanto più volte loro durante la settimana potevano andare al tempio, melhor era a evolução e o prognóstico do câncer de cada uma delas. migliore era la evoluzione e la riduzione della diagnosi del cancro che loro avevano. Comparando-se com aquelas que tinham as mesmas doenças, mas não iam aos cultos religiosos. E questo è stato possibile ricercare facendo la comparazione rispetto a quelle che non frequentavano culti religiosi, quindi non seguivano questa pratica. Portanto, a fé, a espiritualidade e a religiosidade mudam a evolução e o prognóstico. E quindi possiamo dichiarare, confermare che la fede, la religione e la spiritualità sono tutti fattori che possono mutare il proseguimento, lo sviluppo delle cellule tumorali. Imaginem quando nós, além da crença, possamos, via mediunidade, irmos buscar e cuidar as origens do câncer. Ecco, oppure immaginiamo quanto possiamo intervenire noi quando, al di là della religiosità, noi possiamo mediunicamente andare a ricercare le cause preterite di questa malattia e andare a cercarne di eliminare le conseguenze. Quindi E agora, então, é uma medicina espírita. E ela é uma... la possiamo considerare una medicina spirituale, della spiritualità. Espiritista, in la verità. Spiritista, per denominarla esattamente. Exatamente. Então, espiritualidade é muito amplo. Quindi la parola spiritualità è molto ampio. Tudo que é espiritista envolve espiritualidade, mas não o contrário. Tutto quello che è spiritista coinvolge la spiritualità,
ma la parola spiritualità è molto più ampia. Não coinvolge, não é? Riguarda o espiritismo. Diverso. Molto bene. Tutto bene. Obrigado. Una domanda collegata. Ce ne sono delle altre? Sì? Un attimino, grazie Sergio. Sì. Hein? Solo sapere Ah? se è possibile pensare che un giorno noi tutti potremmo poi autocurarci perfettamente in qualsiasi cosa. Molto buono. Molto bene. Molto bello. Capisci? Capisci? Ha capito? Ha capito? Nós todos podemos fazer muito por nós mesmos, Noi tutti possiamo fare molto per noi stessi, mas dependendo do nosso passado, ma in relazione a quello che è stato il nostro passato, mesmo que nós façamos a nossa reforma moral íntima, anche se noi riuscissimo a portare avanti la nostra riforma morale intima, por muito tempo nós ainda vamos necessitar da ajuda dos espíritos. per molto tempo noi avremo ancora la necessità di avere l'aiuto del mondo spirituale, Para nós irmos ao passado ajudar aqueles que ficaram lá em sofrimento. affinché noi possiamo regredire, ritornare al passato e andare a trovare la causa di questo nostro dolore, di questa nostra malattia. É uma questão de tempo e de maturidade. È una questione di tempo e di maturità. Grazie Sergio. Grazie. Mario, domanda? Posso fare una domanda? Allora, la verdade è che io non tengo solamente una domanda, io ci ho appuntato una pergunta por cada una das frases que você falou no princípio, no comienzo. Però bom, voy a intentar de resumir todo in una sola principale. La pergunta è la seguente. Esiste una medicina tradizionale che agisce unicamente nel corpo, tratta unicamente la parte materiale, la parte fisica, e você agora nos explicou muito bem, esiste invece quella che va a trattare l'espirito. Por lo que hemos entendido, no son duas antagonistas, mas son duas que têm que ficar juntas e têm que aproveitar das duas, ambas. Una solamente difficilmente consegue un trabalho completo, definitivo, ma outra também tem necessidade de avere l'ajuda della parte fisica. Então, la questione è la seguente. È molto pericoloso promettere o comunque dar la illusione di una guarigione mediúnica o spiritista, con el rischio que as pessoas deixem de curarse de forma materialista. Mário, molto bene. É importante este aspecto. È importante questa questione. Eu preciso reafirmar Io ho bisogno di riaffermare que a medicina acadêmica, a medicina que avançou até hoje, deve ser procurada e respeitada. che la medicina accademica, la medicina che ha avuto molti avanzamenti fino ad oggi,
deve essere assolutamente seguita e tenuta in considerazione e utilizzata. E tudo que ela sugerir através dos seus médicos representantes E tutto quello che questo tipo di medicina ci suggerisce, ci prescrive attraverso i propri medici, i propri rappresentanti, ela deve ser parte do contexto. deve essere presa in considerazione, deve essere parte del contesto. Essa medicina mediúnica espírita, ela é complementar. L'altra medicina medianica e spiritista è da considerare complementare. Ninguém deve deixar de seguir o que os médicos recomendam. Nessuno deve lasciare, abbandonare di seguire quelli che i medici prescrivono, Porque tem fé e crença na espiritualidade. soltanto per il motivo che di avere fede e credere nella spiritualità. Espiritualidade está em tudo. La spiritualità esiste, sta ed è parte importante di tutto quello che riguarda la nostra vita. E está na ciência médica e em toda a sua história. Quindi sta nella scienza medica e in tutta la sua storia. Então, apenas como exemplo, paciente com câncer. E quindi, soltanto per darvi un esempio, un paziente con un cancro, com tumor no pulmão. con un tumore del polmone, O oncologista e a sua equipe un dottore oncologista con la sua squadra, la sua equipe, vão propor talvez cirurgia, radioterapia e quimioterapia. possono proporre la chirurgia di asportazione, la radioterapia di trattamento o la chemioterapia. O paciente, seja ele quem for, ele deve seguir a recomendação da medicina. Il paziente, chiunque lui sia, deve seguire le raccomandazioni della medicina. Mas se ele tem acesso à medicina espírita complementar, deve buscá-la o quanto antes. Ma se lui ha possibilità di avere accesso alla medicina spiritistica complementare, deve ricercarla e metterla in atto. Porque o resultado, com certeza, vai ser ainda melhor a partir da medicina espírita Perché associada. il risultato sicuramente andrà a poter essere ancora migliore di quello che otterrebbe con le sole cure materialiste. Fantástico. Muito bem. Isso é muito importante. Sì, sì. E grazie Sergio, in Brasile è bello perché abbiamo tante comprovazioni di questo. Posso una domanda mais? Claro. Pequena. Piccola. La medicina materialista tradizionale punta molto soprattutto sobre la oncologia, punta molto sobre la prevenzione. Prevenzione è uno degli strumenti che ha dato i migliori risultati negli ultimi anni. La mia questione è: esiste una medicina prevenzione anche do lado spiritista? O tem que intervenir somente quando tem a doença? Muito bem, Mário. Excelente, Domana. A melhor medicina preventiva é a transformação de cada um de nós para o bem,
é a aquisição das virtudes. Allora, la migliore prevenzione spirituale per le malattie è la acquisizione delle virtù, ovvero la trasformazione personale, interiore. O mais importante médico de toda a história da humanidade chama-se Jesus de Nazaré. Il medico più importante di tutta la storia dell'umanità si chiama Gesù di Nazaré. O médico divino. Che è il medico divino. E ele recomendava vigilância e oração. E lui raccomandava vigilanza e preghiera. Vigilância para nós não contrariarmos as leis de Deus. Vigilanza è per non contravvenire alle leggi di Dio. Oração sincera e humilde para nós termos a espiritualidade ao nosso lado. Preghiera sincera e umile al fine di poter tenere la spiritualità di luce e di amore al nostro lato. O médico divino prescrevia o perdão das ofensas. Il medico divino prescriveva come terapia il perdono delle offese. Com o perdão, a libertação nossa quanto ao mal. E con il perdono ottenevamo la liberazione nostra riguardo al male. E, sobretudo, ele prescrevia o amor a todas as pessoas. E soprattutto lui prescriveva l'amore a tutte le persone. Amai ao próximo como a si mesmo. Ama il prossimo tuo come te stesso. Amai a todos como eu vos amei. Amate tutti così come io ho amato voi. Se nós compreendemos Jesus e procuramos segui-lo no dia a dia, cada vez mais as doenças se afastarão de nós. Se noi ricerchiamo Gesù e lo troviamo dentro di noi giorno dopo giorno, abbiamo preparato la nostra prevenzione più importante. Molto bene. Molto obrigado, sono molto contento. Sergio, grazie ancora una volta. Ho un'ultima domanda alla chat che non avevo letto prima, della Cinzia. Buonasera a tutti, mio figlio Paolo che è qui con noi voleva sapere a cosa è collegata l'ernia, il mal di schiena. Grazie di cuore da Cinzia. Doutor Sérgio, aqui pergunta a Cinzia, que é com o filho presente, lui quer saber qual é o motivo, se tem alguma coisa ligada à hérnia, ao caso de nessa malatia da hérnia, de haver uma hérnia, o mal da coluna. Obrigada de coração, Cíntia. É claro que as hérnias podem ter causas diferentes. Allora, tutte le ernie possono avere cause differenti. Pode ser uma doença da coluna, pode ser um trauma, um acidente. Cada caso é um caso. Può essere una malattia iniziale della colonna vertebrale, così come può essere invece causata da un incidente o da uno sforzo o da un trauma. Hoje em dia, a ortopedia progrediu muito e a medicina pode ajudar esse paciente. Oggigiorno la ortopedia ha fatto grandi progressi
e ci sono molti modi per poter aiutare le persone affette da questa malattia. Mas ninguém vai ter um problema mais sério na coluna sem uma questão espiritual de uma vida anterior. Ma nessuno si ritrova con un problema molto serio nella colonna vertebrale senza aver avuto un problema, una causa normalmente nella vita anteriore. Então, para casos assim, é recomendável a fluidoterapia, o magnetismo e a reunião mediúnica para se entrar no passado e ajeitar qualquer coisa por lá. E quindi per casi di questo genere è molto importante la fluidoterapia, la magnetoterapia, la partecipazione a riunioni spiritiste e alla anche ricerca medianica delle situazioni che hanno creato questo malore, questo malessere. É muito válido porque são dores muito desagradáveis que a pessoa tome água fluidificada, venha na casa espírita para receber o passe e vá buscando os recursos espíritas para o seu problema médico. È molto importante che la persona affetta da questa causa cronica che possa partecipare alle riunioni spiritiche, che frequenti la spirita, che beva l'acqua fluidificata e che possa ricevere dei pass e quindi alleviare in qualche modo le infiammazioni che vengono effettivamente create dal malfunzionamento della colonna. Grazie mille. Grazie mille anche di questo. Eu gostaria de dizer ainda Io vorrei poter dire ancora que eu teria muitas histórias para contar. che avrei molte storie da potervi raccontare. De inúmeros casos médicos na vida real que ilustram de uma maneira muito clara aquilo que nós conversamos hoje. Di innumerevoli casi reali, concreti della nostra vita quotidiana che io potrei elencare e indicare di come sono stati affrontati. Esse é um tema para um seminário, para um fim de semana, quem sabe em atividade presencial. E questo è un tema che è adatto per organizzare un seminario che durante un weekend completo di presenza possa appunto dare la possibilità e il tempo di affrontare singoli casi e portarli avanti come testimonianze. Então é só organizar a data. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Ottobre. Ottobre. Grazie mille Sergio. Penso che abbiamo tante domande da fare perché riguardo alla causa espirituale vorrei sentirti un'altra volta. Gostaria di escutar você uma outra vez per parlare a noi spiritualmente su questa questione oggi della guerra dell'Ucraina con tutti questi disincarni. Perché queste persone oggi sono affette da questa guerra? Cosa accade nei disincarni in caso di guerra, giusto in questo momento che la Terra sta passando per un momento di evoluzione e siamo partecipi di una situazione così mirata, diretta a questo popolo, no? A queste persone. Come si incontrano, no? Questi spiriti ao desencarnar e anche sulla depressione sono argomenti molto importanti che oggi la depressione, la sindrome do pânico
está causando, tante persone stanno soffrendo con la depressione e la sindrome do panico. E queste cause sappiamo che può essere fisica, ma principalmente spirituale, não? Catarina, quando você quiser, nós conversamos sobre isto. Estamos muito vinculados espiritualmente ao que acontece na Ucrânia desde que a guerra começou. Teria muitas coisas interessantes para partilhar com vocês. Fantástico. Muito. È interessante questo che hai abordato, che hai parlato adesso, perché abbiamo tanto da parlare su questo, perché in questo momento noi siamo collegati direttamente tutti con quello che sta accadendo oggi della guerra. Quindi abbiamo la nostra responsabilità, no? Non ho capito cosa ha detto della depressione. E della depressione ha tanto ancora da parlare, perché la depressione sarebbe una conferenza come questa di oggi, no? Una conferenza che lui farebbe in una giornata come ha fatto per noi altre volte, no? Che inizia al mattino, facciamo l'intervallo, mangiamo, dopo ritorniamo con i casi veri dei suoi pazienti che lui fa vedere, no? Abbiamo fatto. Io qualche volta un po', però ma questo è giusto una cosa che lui farà in un altro contesto. Poi, Catarina, a prece pela humanidade, que inclui a Ucrânia e a Europa inteira, começa em 1 minuto. Então, okay. Eu peço desculpas, mas eu preciso começar imediatamente a outra tarefa. Tá Benissimo. bom, Muito bem. Agradecemos. Eu deixo meu abraço a todo mundo que está aí, a todos os amigos. Um abraço a todos vocês, um abraço a tutti voi que siete de qua. Viela, e depois vamos conversar sobre a viagem ainda esse ano. Temos que conversar logo. E parleremo sul viaggio di qua. Grazie. Obrigado. Oh, Sérgio, hai tempo só para a preghiera ou não? Hai tempo para uma preghiera veloce ou não? Olha, comigo não, mas porque eu preciso ir. Mas, por favor, aproveitem e orem por mim também. Ok, pregheremo per te. Com certeza. Grazie. Obrigado, Sérgio. Amore. Ciao, pronto. Buon lavoro. Bacio. Buon lavoro. Grazie a tutti. Grazie. E vai? Me voi. Ok, grazie mille. Ciao, queridas. Ciao. Lui è dovuto uscire perché in 1 minuto, già è in ritardo, perché in 1 minuto deve iniziare la preghiera per l'umanità che lui fa già da tanti anni, che è un gruppo gigantesco su internet e fa anche principalmente diretta al popolo ucraniano e quelli russi che stanno in guerra. Amici, mi auguro che sia piaciuto a tutti. Sergio oggi era informalmente in dialogo con noi, normalmente fa con tutti gli slide, fa vedere tutti i casi dei suoi pazienti, è uno che tratta in tutto il mondo e è molto bello. Vi farò vedere un piccolo video prima che scappiate lì, prima che scappi. Scappiate un attimo che vi faccio vedere questi video. Riuscite a vedere? Questa è dalla conferenza, la prima conferenza di spiritualità. L'associazione AME International fu fondata il 4 giugno 1999 a San Paolo, Brasile, durante la realizzazione del secondo congresso dell'Associazione Medico-Spiritista del Brasile e del primo congresso medico-spiritista internazionale. Hanno partecipato alla fondazione rappresentanti di Argentina, Brasile, Colombia, Guatemala, Panama e Portogallo. Ricordiamo la dottoressa Marlene Nobre,
fondatrice di AME Brasil, ex presidente di AME International, disincarnata il 5 gennaio del 2015. È la prima volta che lei non sarà presente fisicamente agli eventi organizzati in Europa, ma sicuramente sarà vicina a tutti coloro che l'hanno conosciuta e che le hanno voluto bene. L'attuale presidente AME International è la dottoressa Sonia Doi, residente negli Stati Uniti. L'AME è composta da 9 paesi: Argentina, Brasile, Colombia, Cuba, Stati Uniti, Guatemala, Panama, Portogallo e Svizzera. Dal 2001 AME realizza innumerevoli eventi, quali congressi e seminari in diversi paesi, fra cui Canada, Germania, Belgio, Francia, Olanda, Italia, Irlanda, Lussemburgo, Regno Unito. Il nuovo movimento, denominato Medicina e Spiritualità e Medicina Integrativa, realizza la finalità dell'AME nello studio della scienza dello spirito e la sua fenomenologia, tenendo in considerazione il suo rapporto e integrazione con i campi della scienza ed in particolare della medicina, della filosofia e della spiritualità. Per compierla, stimola e sostiene la realizzazione di studi, corsi, esperimenti e ricerche scientifiche al fine di ampliare il paradigma medico-spiritualista. Nel 2015 l'AME parteciperà ad incontri e convegni in 10 paesi europei: Portogallo, Austria, Polonia, Francia, Olanda, Germania, Lussemburgo, Italia, Inghilterra. In Italia si terranno incontri a Padova, Udine, Milano, Salerno e Roma con la collaborazione della dottoressa Irvenia Prada, veterinaria, Marcia Colasante, pneumologa, Decio Iandoli, chirurgo e vicepresidente AME International, e Roberto De Sousa, psichiatra. Per informazioni e prenotazioni entrate nel nostro link. Vi aspettiamo! Ok. Questo è il video del 2015, ma abbiamo anche altri, non abbiamo altri, abbiamo avuto da 2015 fino al 2019 altri incontri della AME Internazionale, Associazione Medica Spiritista. Sono gruppi di medici, ma sono anche spiritista. Perché? Perché in Brasile loro hanno nell'ospedale più grande del Brasile, che è l'ospedale del cuore, a São Paulo, loro hanno la medicina, lo studio della medicina dell'anima. E quindi i pazienti quando entrano chiedono, i medici chiedono se accettano fare trattamento normale, allopatico, si accettano anche fare trattamento spirituale. E lì quelli che accettano anche trattamenti spirituali guariscono molto più in fretta, affrontano la malattia di modo molto diverso di coloro che non accettano il trattamento. E questo sono comprovazioni scientifiche, perché nel settore degli ospedali in Brasile, dei bambini nelle incubatrici, loro delle centri spiritiste sono volontari che frequentano, ci sono dei filmati nelle televisioni, nei giornali, loro con le mani dentro dell'incubatore facendo passi magnetici nei bambini neonati. E questo è frequente perché loro invitano questi volontari a fare questi trattamenti, perché i bambini che ricevono questo trattamento delle mani delle persone che non conoscono, ma che sono lì con amore a fare questo trattamento, guariscono molto più in fretta e quindi escono molto più in fretta dalla situazione di rischio. E questo è molto usato. È una medicina che in 10 università al mondo già abbiamo anche la pratica e lo studio della medicina dell'anima. Qui in Italia possiamo dire che ci sono centri nell'ospedale Bologna,
ho saputo che ci sono già medici che già introducono la medicina dell'anima insieme alla medicina normale. C'è un ospedale, che è un centro ospedaliero che è aperto nella regione di Toscana. Ho preso indirizzo, devo vedere bene perché voglio andare a visitare, perché la filosofia della medicina loro è tutta spirituale. Ma possono farlo senza avvisare il paziente? Senza avvisare i pazienti no, devono sempre chiedere autorizzazione ai pazienti, perché Gesù, come è un uomo educato, come era un spirito educato, non guariva senza l'autorizzazione. E quindi doveva dare il permesso. Gesù chiedeva: cosa vuoi che faccia per te? Non vedi che sono cieco? Cos'altro posso avere? Poteva rispondere così, no? Ma no, Gesù chiedeva a ognuno: cosa posso fare per te? E quindi non possiamo fare senza, questa è la nostra parte nella guarigione, perché il libero arbitrio deve essere rispettato. Maddalena, quando aveva i 7 demoni e che è arrivata a casa di Pietro, lei aveva tutte le sciaghe nel corpo, aveva la lepra, era tutta malata di lepra e con questi 7 demoni. Ma lei era arrabbiata con Dio per conta della situazione a quale si è stata messa durante la sua vita, dopo che suo papà è morto. In quella situazione, Maddalena non accettava che Gesù arrivasse neanche vicino. E Gesù diceva: lasciami aiutare, io non voglio il tuo aiuto, io non voglio il tuo aiuto. La moglie di Pietro, Abigail, chiedeva a Gesù: ma tu non sei Gesù? Perché non guarisci lei? Perché io non ce la faccio più questa donna con tutti questi demoni che toglie la nostra serenità, che non dà pace alla nostra casa, perché lei era ospite a casa di Pietro, perché Gesù ha chiesto a Pietro di portare Maddalena a casa sua. E quindi Maddalena non accettava, era in una camera come un animale pieno di questi attacchi spirituali, e ancora con la lepra. E Gesù ha aspettato fino a quando fosse lei a chiedere di guarire. Quindi siamo noi che dobbiamo chiedere. Deve passare da noi la guarigione, l'autorizzazione. Ok? Alessandro, chiudiamo. Anche perché quella malattia è un percorso, come spiegava prima, come sappiamo, precedente. Quindi finché uno non prende la consapevolezza, sì, guarisci il corpo ma non hai guarito, invece se hai la consapevolezza fai la scelta. Esatto, se hai la consapevolezza fa la scelta, proprio così. Grazie Alessandro. Grazie. Ragazzi, vi devo lasciare, ma un'altra occasione vi farò vedere gli ospedali spirituali in Brasile. Sono ospedali trattati tutti gratuitamente, qualunque tipo di cirurgia, qualunque tipo di malattia. Un ospedale gigantesco, enorme, dove i pazienti sono trattati gratuitamente, ricevono la medicina gratuitamente. Per entrare in questo ospedale devono portare il laudo medico con esame medico, perché nessuno arriva lì e dice che ha una malattia senza provare che tipo di malattia ha. Basato in questo, loro fanno l'intervento che devono fare su queste persone. È un ospedale grandissimo, molto bello, sembra un ospedale di nostro lar. Sono dei letti, un capannone, tutto bianco, con le immagini delle luci e tutti i medici volontari che lavorano per queste persone. E c'è il depoimento di tutti questi medici. Ospedali come questo in Brasile sono tantissimi. Caterina, sono sovvenzionati dallo Stato questi ospedali? Sì, tanti sono sovvenzionati dallo Stato. Ah, bene. Ok? E una grande maggioranza anche di quelli che danno, che sono volontari con soldi.
che pagano, che danno appoggio, quelli che sono trattati, che non accettano che paghi, quelli che sono trattati alla fine diventano sostenitori di questo ospedale. Loro fanno conferenze, loro fanno attendimento, loro hanno un lavoro bellissimo, attendono circa di 300 a 500 persone al giorno. Non sono come il San Fedele di Milano, per intenderci, che è cattolico, che è con impronta cattolica, non c'entra niente con col cattolicesimo. Non c'entra nulla con il cattolicesimo, è strettamente spiritista. Totalmente spiritista. Ok, facciamo la preghiera finale. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo questa riunione, ringraziamo questo incontro, ringraziamo tutte queste informazioni che abbiamo potuto, Signore, ricevere in questi momenti. Che possiamo ricordarsi di Gesù, il medico dei medici, o più grande psicologo che la umanità ha avuto l'opportunità di ricevere in questa terra. Che possiamo ritornare, Signor, a una epoca dove conoscevamo la verità, conoscevamo, Signor, dove era la strada che portava al Signore, che possiamo noi stessi riuscire a capire che le nostre malattie devono essere guarite con la comprensione, con l'amore e con il perdono. Grazie, Jesus, grazie, spiritualità amica,